Negli occhi della sede Si vede quello che vedranno, non quello che hanno visto Questo me l'ha insegnato Danny Budman T.D. Lemon 900 Il più grande pianista che abbia mai suonato sull'oceano Così diceva, quello che vedranno Io ne ho viste di America Sei anni su quella nave Cinque, sei viaggi ogni anno dall'Europa all'America e ritorno Sempre a mollo nell'oceano Noi suonavamo musica Lui era qualcosa di diverso Lui suonava... Non esisteva quella roba Prima che la suonasse lui, ok? Non c'era da nessuna parte E quando lui si alzava dal piano Non c'era più E non c'era più per sempre Lui diceva Non sei fregato veramente Finché hai da parte una buona storia E qualcuno a cui raccontarla Lui l'aveva una buona storia Lui era la sua buona storia Pazzesca, va ben pensarci Ma bella E quel giorno Seduto su tutta quella dinamite Me l'ha regalata Perché ero il suo più grande amico Io E poi ne ho fatte di fesserie E se mi mettono a testa in giù Non esce più niente dalle mie tasche Anche la tromba mi sono venduto Tutto ma... Ma quella storia No Quella non l'ho persa Sta ancora qui Limpida e inspiegabile E come solo era La musica Quando In mezzo all'oceano La suonava Il pianoforte magico Di Danny Budman T.D. Lemon Novecento